dicendo da una stirpe famosa per vigore di fantasia e per veemenza delle passioni i uomini mi hanno chiamato pazzo ma nessuno ancora ha potuto stabilire se la pazzia è o non è una suprema forma di intelligenza e se la maggior parte di quanto è superiore di quanto è profondo non deriva da qualche malattia del pensiero o da speciali modi dello spirito che pigliano il sopravvento sul senso comune colui che sogna ad occhi aperti sa di molte cose che sfuggono a quanti sognano solo dormendo nelle sue nebbiose visioni egli afferra sprazzi dell'eternità e trema al risveglio di vedere che per un momento si è trovato sull'orlo del grande segreto così alembi apprende qualcosa della sapienza del bene e un po' più della conoscenza del male pur senza timore né bussola penetra nell'oceano sterminato della luce ineffabile come gli avventuriali del geografo nubiano che aggresse sunt mare tenebrarum qui di neo esset exploraturi diciamo dunque che sono pazzo riconosco almeno che ci sono due diverse condizioni della mia esistenza mentale una condizione di lucidità incontestabile riguardo alla memoria di quanto avvenne nella prima epoca della mia vita e una di oscura incertezza riguardo al presente e alla memoria degli eventi successi nella seconda grande epoca della mia vita pertanto tutto quello che potrò dire del primo periodo credetelo senz'altro mentre a ciò che posso affermare del periodo successivo non prestate fede se non nella misura che vi sembrerà giusta e magari dubitatene del tutto o se non potete dubitarne sappiate esserne l'edipo e risolverne l'enigma colei che ho mai in giuventù e della quale oggi delineo con serena chiarezza questi ricordi era la figlia unica dell'unica sorella di mia madre da infinito tempo defunta eleonora si chiamava mia cugina si era sempre vissuti nella stessa casa sotto un sole tropicale nella valle dell'erba multicolore mai un piede non appositamente guidato era penetrato in quella valle da poiché essa si estendeva in un remoto luogo fra montagne gigantesche che la sovrastavano a picco tutto intorno chiudendo alla luce del sole i suoi più dolci recessi non c'era sentiero che vi portasse e per raggiungere la nostra felice dimora bisognava rimuovere il fogliame di migliaia e migliaia d'alberi silvestri e calpestare la gloria di milioni e milioni di fiori dal profumo soave così noi vivevamo in perfetta solitudine e null'altro conoscevamo del mondo se non quella valle io mia cugina e la madre di lei dalle oscure regioni che erano di là dalle montagne al limite superiore del nostro chiuso dominio sgorgava e strisciava giù uno stretto fiume profondo splendente più di tutte le cose che non erano gli occhi di eleonora e serpeggiava in numerosi meandri sinché per una gola tenebrosa non se ne andava attraverso a montagne ancor più fosche di quelle dalle quali era uscito lo chiamavano il fiume del silenzio perciò che dal suo fluire pareva emanasse una potenza silenziatrice mai il mormorio veniva dalle sue rive e in ogni punto era così lieve il suo andare che le perle di ghiaia su cui fissavamo lo sguardo giù nel suo seno profondo non si muovevano affatto e se ne stavano ferme sempre al loro posto primitivo brillando di un sempiterno fulgore le rive del fiume e dei tanti piccoli smaglianti corsi d'acqua che per diverse vie scivolavano dentro al suo letto nonché lo spazio che dalle rive si estendeva sino al fondo di ghiaia attraverso le profondità dell'acqua e tutta intera la superficie della valle dal fiume alle montagne che la chiudevano tutto era ricoperto di una tenera erba verde folta corta perfettamente uguale che mandava odore di vaniglia e che dovunque arrivava appariva costellata di ranuncoli gialli margherite bianche violette purpure e a sfodeli di un rosso di rubino così da parlarci in alti accenti all'animo per la sua straordinaria bellezza dell'amore e della gloria di dio poi là poi a ciuffi tra quell'erba si elevavano come immagini di sogno fantastici alberi dagli alti tronchi sottili leggiadramente piegati in direzione della luce che a mezzogiorno si affacciava sul centro della valle il vivo splendore dell'ebano e dell'argento ne maculava in alternativa la scorza liscia più di tutte le cose che non erano le guance di eleonora tanto che senza il verde luccichio delle foglie enormi foglie che dalle cime ricadevano in lunghe linee e tremanti a trastullarsi con gli zefiri si sarebbe potuto scambiarli per giganteschi serpenti di siria che rendessero omaggio al sole loro sovrano tenendoci sempre per mano ci aggirammo dentro a quella valle e leonora io per molti anni prima che l'amore entrasse nei nostri cuori questo avvenne una sera in cui lei compiva il terzo lustro della sua vita e il quarto io della mia mentre avvinti in un reciproco abbrazzo sedevamo sotto gli alberi dai tronchi come serpenti guardandoci nelle acque del fiume del silenzio trascorse il resto di quella dolce giornata senza una parola tra noi e anche l'indomani le nostre labbra tremavano appena volevamo parlarci il dio Eros era venuto fuori dall'onda e ora sentivamo che aveva acceso in noi le anime ardenti dai nostri antenati le passioni per le quali attraverso i secoli sarà distinta la nostra razza e le fantasie con essa che l'avevano del pari resa famosa concorsero a far alitare una pazza felicità su tutta la valle dell'erba multicolore ogni cosa tosto mutò strani fiori lucenti in forma di stelle sbocciarono sugli alberi che mai avevano dato fiore più intense si fecero le tinte del verde tappeto e al posto di ognuna delle bianche margherite improvviso scomparse smuntarono dieci asfodeli rossi d'un rosso rubino e la vita si svegliò dovunque dinanzi ai nostri passi imperò che il fenicottero che mai avevamo visto prima e gli altri uccelli fiammanti con essi dispiegò al nostro sguardo le sue penne scarlatte il fiume fu popolato di pesci d'oro e di argento e un mormorio si levò a poco a poco dal suo fondo per sciogliersi infine in una cullante melodia divina più di quella dell'arpa di eolo dolce più di tutte le cose che non erano la voce di eleonora e una sontuosa nuvola di porpora ed oro emerse dalle regioni dell'espero dove l'avevamo ammirata per tanto tempo e venne a posarsi in silenzio sopra di noi abbassandosi ogni giorno più finché non giunse a toccare con gli orli le cime delle montagne in modo da volgere in magnificenza la loro oscurità e chiuder noi come per sempre in una magnifica prigione di grandiosità e di splendore eleonora era bella della bellezza dei serafini ed era una fanciulla senza artifici innocente come la breve vita che aveva condotto sino allora tra i fiori non dissimulava con nessuna astuzia il fervore del bene che mi voleva e che le animava il cuore del quale scrutava con me i più intimi moti mentre insieme camminavamo per la valle dell'erba multicolore discorrendo dei possenti mutamenti che negli ultimi giorni vi si erano manifestati alla fine come un giorno mi aveva parlato tutta in lagrime della triste trasformazione finale cui gli esseri umani sono destinati si fermò su tale dolorosa idea e in tutti i nostri discorsi la faceva entrare come nei canti del bardo di Shiraz certe immagini che ritornano ad ogni variazione di tono delle strofe si era accorta che il dito della morte le stava sul petto che soltanto per morire come l'effimera era dotata di una perfetta bellezza eppure i terrori della tomba erano per lei tutti racchiusi in un'unica considerazione che la sera al crepuscolo mi rivelò lungo le rive del fiume del silenzio si affliggeva al pensiero che quando l'avessi sotterrata nella valle dell'erba multicolore io sarei partito per sempre da quel ritiro di beatitudine trasferendo l'amore che adesso con tanta passione avevo per lei su qualche fanciulla del volgare mondo di fuori e allora io mi gettai a precipizio ai piedi di Eleonora dicendomi pronto a farle giuramento dinanzi al cielo che mai mi sarei unito in matrimonio con una figlia della terra mai sarei stato infedele alla cara memoria di lei alla memoria dell'affetto devoto che mi aveva reso beato e chiamai l'onnipossente regolatore dell'universo a testimonio della pia solennità del mio voto e la maledizione che invocai su di me da lui e da lei santa negli Elisi per il giorno in cui fossi stato spergiuro implicava un castigo tanto orribile che non mi è lecito farne menzione qui gli occhi splendenti di Eleonora divennero ancora più splendenti alle mie parole e la sospirò come se si fosse liberato il petto di un peso mortale e tremò tutta e amaramente pianse eppure accolse il mio giuramento giacché non altro era che una bambina e per esso le fu più dolce il letto di morte e non molti giorni dopo mi disse mentre si spegneva in pace che per tutto quello che avevo fatto per il riposo della sua anima avrebbe vegliato su di me quando se ne fosse andata che mi si sarebbe resa visibile nelle ore della notte se ne fosse stato concesso e che altrimenti avrebbe almeno cercato di darmi il più spesso possibile indizi della sua presenza sospirando vicino a me nelle brezze della sera e riempiendo di profumi tolti dai turiboli degli angeli l'aria che dovevo respirare con queste parole sulle labbra rese la sua vita innocente mettendo fine così alla prima epoca della mia fino a questo punto ho parlato fedelmente ma passata questa barriera che sulla via del tempo resse la morte della mia beneamata come minoltro nel secondo periodo della mia esistenza sento un'ombra addensarsi sul mio cervello e sono io stesso a diffidare dei miei ricordi ma andiamo avanti l'uno dietro l'altro trascorsero gli anni pesantemente e io abitavo sempre la valle dell'erba multicolore nella quale era frattanto sopravvenuto un nuovo mutamento i fiori in forma di stelle erano caduti dal sommo degli alberi né più erano ricomparsi il tappeto di verde aveva perduto la vivacità delle sue sfumature e l'uno dopo l'altro gli asfodeli rosso rubino erano scomparsi per cedere il posto a decine e decine di violette scure che in forma di occhi si contorcevano penosamente e traboccavano sempre di rugiada la vita si era ritirata dai nostri sentieri in perocché il gran fenicottero non dispiegava più le sue penne scarlatte al nostro sguardo e dalla valle si era mestamente involato verso le montagne con tutti i gai uccelli fiammanti che l'avevano accompagnato nella sua venuta e i pesci d'argento e d'oro nuotando attraverso la gola erano discesi più a valle del nostro dominio e non abbellivano più le chiare acque del fiume e la cullante melodia più soave di quella dell'arpa di Eolo e più d'ogni cosa che non fosse la voce di Eleonora si era sciolta poco a poco e mormorì e sempre più si erano andati spegnendo sinché il fiume aveva riacquistato tutta la solennità del suo silenzio primigenio e in ultimo l'immane nuvola si era alzata e restituendo le cime delle montagne alle loro antiche tenebre era tornata a ritirarsi nelle regioni di Espero portando lontano lo splendore molteplice della sua porpora e dei suoi ori ma Eleonora non aveva dimenticato la sua promessa e io sentivo oscillare intorno a me gli incensieri degli angeli cosicché fiumi di sacri odori percorrevano la valle mentre nelle ore di solitudine quando il mio cuore batteva pesante le brezze che mi inumidivano la fronte arrivavano cariche di dolci sospiri e indistinti mormori riempivano l'aria della notte e una volta o nient'altro che una volta mi destai da un sonno che era come un sonno di morte al contatto di due labbra immateriali posateci sulle mie ma il vuoto che avevo nel cuore non poteva neanche così essere colmato io agognavo l'amore che lo aveva riempito una volta sino a renderlo traboccante e la valle mi divenne a lungo andare penosa coi suoi ricordi di Eleonora e la lasciai per non rimettervi più piede attirato dalle vanità e dai chiassosi trionfi del mondo capitai in una città straniera dove ogni cosa pareva fatta apposta per cancellare dalla mia memoria i dolci sogni accarezzati per tanto tempo nella valle dell'erba multicolore lo sfarzo e le pompe di una fastosa corte il clancore delle armi la radiosa bellezza delle donne mi abbagliavano e ubriacavano ma nell'animo ero rimasto fedele al giuramento e nelle ore silenziose della notte Eleonora mi dava pur sempre segni della sua presenza ad un tratto però quelle manifestazioni cessarono e il mondo si oscurò ai miei occhi e io rimase atterrito dagli ardenti pensieri che mi possedevano dalle tentazioni terribili che mi assediavano da poiché era giunta da qualche sconosciuta terra lontana lì alla corte del re che servivo una fanciulla di una bellezza che mi prese subito il cuore il mio cuore di rinnegato e ai piedi della quale mi incinocchiai senza neanche tentare di resistere nella più ardente e abietta adorazione cos'era in realtà la mia passione per la fanciulla della valle a paragone della febbre del delirio dell'esaltante estasi di adorazione di quando scioglievo tutta la mia anima in lacrime ai piedi dell'eteria ermengarda oh era fulgente la serafica ermengarda e io non pensavo ad altro era divina l'angelica ermengarda e quando la guardavo nel fondo degli occhi memori la mia mente era tutta occupata da essi e da lei la sposai senza temere la maledizione che avevo invocata l'amarezza della quale difatti non mi visitò e una volta ma soltanto una volta nel silenzio della notte giunsero attraverso le persiane i dolci sospiri che mi avevano abbandonato e si modularono in una suave voce familiare che disse darmi in pace poiché lo spirito dell'amore è sovrano e governa e tu accogliendo nel tuo cuore appassionato colei che a nome ermengarda ti sei liberato per ragioni che conoscerai nei cieli dal giuramento fatto ad Eleonora per raggiung Grazie a tutti.